Questi non ci arrivano proprio che stando in anzi non capisco niente La paura di non essere all'altezza prima o poi passa Sei più forte di loro e lo so che è uno dei miei più grandi difetti Sto provando a gestirla, ho mal di testa troce Questa signora e signora è sola mia vita Vogliono comportarsi tutti dai sparti Oggi le porto a ballare se lo voglio davvero Devi imparare anche a stare su un palco quali sono le tue paure In questo momento nessuno c'è un posto nella scena che mi spetta E questi pensano che basti poco per fermarmi All'amore è quello vero, visto e su tutto non voglio avere niente a che fare con te Peccato, mi ho fatto invidia a un sacco di gente Sei nel tuo che forse è meglio, la mia paura più grande non è La solitudine meritovarmi a rivivere quel momento In quella stanza per via di un'altra crisi adolescenziale Sono un tipo tranquillo, un tempo era chiuso in me stesso